Dopo il bollettino del CFD abbiamo comunicato ai cittadini residenti nell'area golenare la situazione, abbiamo aperto il COC come appunto prevede la modalità proprio di intervento nella protezione civile e successivamente li stiamo aggiornando mano a mano. La popolazione è stata allertata con messaggi e telefonate fin dalla prima mattinata, poi la decisione, quella di attivare il COC, il centro operativo comunale. A Ponte di Piave sono circa una novantina le famiglie in area golenale. Una mappa aggiornata al piano terra del municipio ne indica indirizzo e numeri di telefono. Abbiamo comunicato ai cittadini quello che è il bollettino del CFD che possono utilmente leggere dal link che gli abbiamo inviato, li abbiamo aggiornati che ci potrebbero essere delle evoluzioni su cui li terremo aggiornati e dei possibili incrementi del livello del fiume Piave. E che il fiume sia sorvegliato speciale lo indica il bollettino diramato dalla Regione Veneto. Alle 13:30 l'allerta idrogeologica d'arancione diventa rossa sia per il bacino Alto Piave, ovvero il Bellunese, e il Piave pedemontano Alta Marche. In particolare il colore è lo stesso anche per il bacino Alto Brenta, Bacchiglione e Alpone, fascia pedemontana quindi Bassanese compreso. Il COC viene così istituito anche a Montebelluna con funzioni di monitoraggio sull'intero Montello. Ho sentito Antonio Netto, che è il nostro responsabile della protezione civile, e mi ha confermato che abbiamo attivato il COC e siamo in attesa di disposizioni, quindi è una situazione ovviamente da monitorare. L'allerta idraulica è invece arancione in tutto il Veneto, dall'Adige al Tagliamento. Preoccupano i rovesci in quota ma anche il vento sul litorale. A Treviso città, dove in mattinata è piovuto dentro un'aula del tribunale, si accelera con la pulizia delle caditoie. La caduta delle foglie è avvenuta nei giorni scorsi purtroppo, abbiamo cominciato la raccolta, stiamo proseguendo proprio in queste ore con la pioggia, abbiamo 3 macchine operatrici fuori che stanno intervenendo nei luoghi ovviamente un po' più delicati. Anche da questo punto di vista serve collaborazione con i cittadini, quindi segnalate eventuali situazioni critiche, non stiamo parlando di 2 gocce di pioggia, stiamo parlando di un'emergenza meteo che è stata anche certificata. Sui social è lo stesso presidente del Veneto Zaia a invocare prudenza, se possibile non utilizzare l'auto e rimanere a casa, non stare negli interrati e lontano dai corsi d'acqua. Le ore più delicate saranno quelle notturne.